Le donne dell'universo di Omero, poche rispetto agli uomini, ai maschi, agli eroi, eppure sempre centrali, indimenticate e indimenticabili. Le sirene sono pura voce, canto assoluto. Non sono descritte, non aggrediscono, non uccidono, cantano. E chi le ascolta perde il ricordo e lentamente muore, seduto dalla musica. Delle tue parole, sei l'albero del mio giardino. Vieni qui, Odisseo, vieni, avvicina la nave. Pensavo, lui non sa quel che gli tocca. Era grande. Di che stirpe? Ricciuto. Dove agì? Un bell'uomo. Che stupendo maiale. Che lupo avrebbe fatto. Eppure non volle diventare un maiale. E nemmeno un dio. Odisseo era così, né maiale né dio, un uomo solo, estremamente intelligente e bravo davanti al destino.